Ciao, ho preso il primo mini album dei Double E, questo è il davanti, questo è il retro, questo è lì, oh che carino, molto stile greco-lumano, ok, il Facebook, vai, medio fuoco, metti a fuoco, non metto a fuoco, su su su, non ho niente, ok, oddio, ma poverino, ma ora l'ho annunciato, eccoci qua, e ti pareva se non era un liste qua, ora, oh la lyrics, oh quanto è carino, dai, non sai, metti a fuoco, metti a fuoco, non metto a fuoco, ok, kimchi, ok, qua, e qui c'è sempre, auguro che poverino è tranciato, eh, c'è niente da fare, oh, sì dai, vedai, sì, vediamo un piede, oh, sì, vediamo un piede, tutto molto bianco, eh, credit, voilà, bello, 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 ciao!